Neanche la pioggia ha voluto rovinare la festa organizzata ieri a Favara da dal locale associazione Il Cavallo. Il clima infatti è stato benevolo con cavalle e cavalieri protagonisti della sfilata che ha chiuso ufficialmente festeggiamenti promossi in onore di San Francesco. All'iniziativa hanno partecipato anche diversi cavalieri provenienti da altri centri della provincia. Numeroso anche il pubblico presente con i bambini che hanno avuto l'opportunità di conoscere i nobili animali e ammirare anche asini e carretti siciliani. Ad animare la sfilata la musica del gruppo Fabaria Folk che ha accompagnato la sfilata da piazza Giarditella alla collina San Francesco. È la prima manifestazione che facciamo noi come associazione Il Cavallo in onore di San Francesco e ce la stiamo mettendo tutta per avere un ottimo risultato. Abbiamo fatto la raccolta dei poveri, sempre con l'associazione con vari cavalli eccetera eccetera. Con chiaramente fra Giuseppe che ci ha dato una bella mano di aiuto e la massima collaborazione, noi e tutti dell'associazione che abbiamo fatto almeno spero di aver fatto un buon lavoro, un bel lavoro. E solo e esclusivamente diciamo per i poveri che abbiamo avuto un ottimo risultato, i vari istituti scolastici non vi dico la raccolta che abbiamo fatto, sempre per i poveri, tutta la raccolta è andata a finire a San Francesco. Ripeto, ce l'abbiamo messa tutta per fare una cosa più bella e speriamo nel futuro di fare ancora meglio.